Buongiorno a tutti e bentornati allo Scrigno del Calcio. Allora, qualche giorno fa, quando ho preparato il video sulla partita della settimana, che in quel caso era Bologna-Juventus del 98-99, sapete com'è fatto un po' internet, anche lo stesso YouTube, che quando vedi qualcosa poi ti dà dei video correlati. In correlazione c'era Bologna-Juventus dell'anno prima, quello che io avevo portato, ovvero Bologna-Juventus del 97-98, e mi sono ricordato questa lite, quasi questo ammutinamento di Roberto Baggio quando giocava nel Bologna, e ho pensato perché non fare un video sull'annata di Roberto Baggio al Bologna. Parliamo dell'annata 97-98 perché ci sono degli aneddoti. Adesso io non vi sto a ricordare ovviamente tutti i gol di Baggio, sappiamo quanto è stata importante quella stagione. Baggio aveva passato 2 anni complicati al Milan, soprattutto il secondo, non aveva iniziato male con Tabarez, ma poi aveva avuto dei rapporti pessimi con Arrigo Sacchi. Insomma, nell'estate del 97 Capello torna al Milan e fa capire a Roberto Baggio che sostanzialmente non ha bisogno di lui. Baggio ha un grande obiettivo, che è quello di disputare i mondiali del 98, quindi ha bisogno di giocare, esclude immediatamente tutte le piste estere, perché all'epoca era molto difficile per i giocatori che giocavano all'estero conquistare la nazionale, non si sa perché. Soprattutto è molto corteggiato dal Giappone. Il Giappone è un po' la patria del buddismo. Roberto Baggio ha fatto tanti viaggi in Giappone, essendo praticante buddista, e quindi avrebbe voluto anche giocare in Giappone, e il Giappone avrebbe voluto Roberto Baggio come testimonial non solo del calcio, ma proprio anche della religione, del fatto che in un paese fondamentalmente cattolico un grande protagonista di quel paese abbracciasse o avesse abbracciato la religione buddista. Lo esclude perché lui vuole a tutti i costi giocare i mondiali, e all'inizio luglio del 97 il Milan si accorda con il Parma per una cifra tra l'altro anche irrisoria, mi pare qualcosa come 5 miliardi di lire, 6, insomma poco rispetto al valore del calciatore, ma Carlo Ancelotti, che è allenatore del Parma, mette il veto nel 4-4-2 che opera lui a Parma. Baggio non c'è. In più si impunta anche Enrico Chiesa, che dice che se Baggio andrà al Parma lui chiederà la cessione all'estero. Aveva paura probabilmente di perdere il posto. Insomma, Baggio si accorda con il Bologna, fortemente voluto dal presidente Gazzoni Frascara, un po' meno da Renzo Olivieri, che è l'allenatore. Allora, Baggio nella sua autobiografia ha scritto che Olivieri aveva un po' paura che la fama di Roberto Baggio potesse togliere qualche merito all'allenatore. In sostanza, se il Bologna vince è merito di Roberto Baggio, e quel Bologna lo può allenare chiunque, e nessuno avrebbe mai riconosciuto i meriti di Olivieri. Tant'è che in estate c'è un amichevole Bologna-Inter, al termine della quale Olivieri vorrebbe dimettersi da allenatore del Bologna. Le dimissioni vengono rifiutate dal presidente, si va avanti con Baggio accolto da, mi ricordo, Gianni Morandi, grande tifoso del Bologna, entusiasta dell'arrivo di Roberto Baggio. Mi ricordo questa attesa trepidante di vedere Baggio in campo con il Bologna. Baggio è stato veramente il grande fuoriclasse dell'Italia negli anni 90. Esordio con gol nella sconfitta del Bologna 4-2 a Bergamo, gol su calcio di rigore. Alla seconda giornata doppietta contro l'Inter in Bologna-Inter 2-4, la famosa partita del primo gol di Ronaldo il fenomeno in Italia, e segna anche al Ravenna in Coppa Italia. Ecco, stavo guardando, e i dissidi con Olivieri proseguono nonostante Baggio segni una caterva di gol, doppiette, una tripletta al Napoli. Pensate che alla fine del girone d'andata, quindi dopo 17 partite, ha segnato 10 gol, che sono tantissimi, nonostante il Bologna fosse una buona squadra e Baggio fosse fondamentalmente un attaccante. Erano tantissimi comunque quei gol messi a segno. Qualcuno sul rigore, ma insomma, i rigori tiriamoli noi in Serie A se siamo bravi. Alla vigilia di Bologna-Juventus di gennaio del 98 scoppia un po' lo scandalo, perché Roberto Baggio rilascia
tante dichiarazioni, è la grande partita da ex contro la Juventus, rilascia tante dichiarazioni durante la settimana, che cosa gli piacerebbe che accadesse durante la partita, sarà il protagonista più atteso, e lui il sabato scopre che Olivieri ha deciso di mandarlo in panchina e lascia il ritiro, quindi non va neanche in panchina, frizioni enormi con Olivieri, scoppia questa polemica incredibile. Olivieri dice che Baggio si comporta da divo, da prima donna, e Baggio dice che ha trovato il comportamento dell'allenatore irrispettoso. Alla fine la partita il Bologna la perde 3-1 e indirettamente vince la fazione di Roberto Baggio, che ha tutti i tifosi a favore, tant'è che si apre una petizione su internet, una delle primissime petizioni su internet ancora a manovella, quasi, che si avviava dopo mezz'ora che avevi cliccato sulla connessione, che chiedono i tifosi le dimissioni di Olivieri. Olivieri effettivamente vuole dare le dimissioni, che vengono però respinte ancora una volta da Gazzoni Frascara, che dice che ti piaccia o no, bisogna andare avanti tra te e Roberto Baggio. Io non voglio che si rovini il rapporto che c'è con il gruppo, e alla fine fondamentalmente hanno ragione tutti e due. Il Bologna non farà un campionato eccezionale, Roberto Baggio si segnerà addirittura 22 gol, che è il suo record personale in un campionato, quindi nel girone di ritorno segnerà altri 12 gol, che sono veramente tanti, 22 in totale più uno in Coppa Italia diventano 23, altre 4 doppiette. Me ne ricordo uno al Milan da ex, e alla fine riuscirà a conquistare i mondiali del 98, che saranno i suoi ultimi giocati. Farà anche gol sia contro il Cile che contro l'Austria. Insomma, quell'anno lì poi si guadagnerà anche l'ingaggio dell'Inter, che dopo aver sfiorato lo scudetto con Simoni nel 98 dirà: senti, vieni a Milano, aggiungiamo un po' di qualità a una squadra che di qualità ne ha già tante, proviamo a vincere lo scudetto. Le cose non andranno esattamente così, ma quell'unica annata di Roberto Baggio al Bologna rimane storica, anche un po' romantica, perché sceglie una piazza molto competente, molto appassionata, non di provincia, però neanche la grande metropoli del calcio. Non ha scelto il ritorno alla Juventus, ecco, non ha scelto l'Inter, non ha scelto la Roma, anche perché poi Roberto Baggio ha sempre avuto questa voglia di non allontanarsi più di tanto da casa, dalla provincia di Vicenza dove è sempre abitato, e quindi da Bologna magari ci metteva un paio d'ore. Se fosse andato a Roma ci avrebbe messo molto di più. A Napoli, mi ricordo che il Napoli tante volte lo ha cercato, anche quando andò a Brescia si pensava che potesse andare a Napoli o tornare alla Fiorentina. Questa è la storia di Roberto Baggio al Bologna, di qualche frizione con Renzo Olivieri. Chissà se si sono chiariti qualche volta, o se sono rimasti, conoscendo i caratteri dei due, saranno rimasti più o meno sulle loro stesse posizioni. Ditemi se ve lo ricordate, ditemi che cosa ne pensate. Io torno domani, ci sono pure domani, ciao.